Sono aperto un'agenzia di discussioni di tributi e dello sviluppo economico Ah, un passavanti per l'incremento sociale Sì, sì, lo strozzino Allora, voglio dire che in Italia mi provo a stare a fare qui la mia nimmistica Enigmistica? No, nimmistica Enigmistica? No, nimmistica come non sogno stato io Allora, perciò che lo faccio proprio qui E allora, andiamo avanti Cinque orizzontale Un cane della tv Giurato Otto orizzontale Simile ad una monovolume Platinette Quindici verticale Si mette durante il sorpasso Dito medio E con un orizzontale Schiarisce quel tempo Schiarisce quel tempo Michael Jackson Fretta verticale L'indimenticabile Totò E' una monosolace No, reina Ventinovo orizzontale Apponda in Svezia Gnocca Trentuno verticale Battono col freddo I denti No Trans siberiani Trenticinque orizzontale Si schiaccia il poltrona Chihuahua Trentinovo verticale Il mitico c'è Viamarra No, c'è posta per te Trenta orizzontale Questa è facile La si tenta con la respirazione Bocca a bocca Stlinguata Guardi che non c'entra Stlinguata Allora, se la c'entra Per quanto tempo vado a capo Tanto è mio E' deciso quello di formare La faccio l'ottima e me ne vado La mazza dello spettacolo Valeria Rocco Siffretti Grazie